Oh, grazie! Allora, siamo qui al Gigi Bar Gigi! Adolso il fratto! Stiamo con il nostro amico Piaggio, prendisi il Natale Vagaggione! Auguri! Auguri a tutti! Buon Cotechino! Buon Natale! Buon Cotechino a Campionano! Allora, siamo tutti pronti per il cellone di Natale e il pesce è pronto e il vino bianco anche Per il tarzalmone! Per il tarzalmone! E i gamberetti e salsa rosa e Biaggio! Grande Biaggio che un po' si è strozzato, mannaggia la miseria! Ormai è diventato uno scorrento Al posto di Marco Corritti e Biaggio ormai è ufficiale Posso Biaggio? Basso, basso, basso tutto Biaggio, tutto a posto a niente ragazzi io volevo dire volevo fare gli auguri a tutti i nostri fan tutti quelli che ci seguono i 952 che hanno messo mi piace ma ce ne sono tanti altri quelli che a testa di stima gli hai detto belli, belli, belli sono quelli che ci vanno avanti auguri scorretti proprio la faccia nostra il proseggone gli auguri scorretti andavano fatti 24 vigilia noi stiamo qua facciamo gli auguri a tutti quanti dopo che l'ha fatto il buon baffo non potevamo mancare noi noi facciamo sciacchettati oggi carini ci alletta oggi regati oggi regati un doppio petto che passiato è un auguri di un sereno natale sereno, felice, bello e soprattutto per un 2014 fatto da salutiamo i nostri politici politici per bene politici per bene politici che c'è dal baffo salutiamo a tutti dal baffo facendo giro andando vedi pure il baffo e il baffo che viaggia un po' vediamo abbiamo capito fino al mosche tutta la con briccolare 5 stelle salutiamo tutti salutiamo chi ci vuole male e salutiamone che sono pochi sono pochi però fanno bene ci stanno bene ma c'è e c'è qualche volta c'è anche gente che ci insulta ma noi lo sai che facciamo un grosso bacio e regalo a chi ci insulta guarda che bel bicchiere qua se bevemo e chi ci insulta e chi ci vuole male intanto maniamo olive oliva scolane a fare un po' l'apertitivo che dire Matti io ho passato un anno che poi faremo anche gli auguri di Capodanno dopo questo è solo guarda gli auguri di Capodanno faremo i resoconti oggi ci diciamo a Natale vi tiriamo un bacione grosso con tutti i sorrisi del mondo e con tutto il cuore buona cena buona regiglia buon Natale giocate a tutti e un grosso abbraccio tutti quanti auguri scorretti a Natale ciao ciao